Nuovo straordinario miracolo eucaristico in Messico. Salve a tutti carissimi, oggi voglio parlarvi di un nuovo straordinario miracolo eucaristico che è avvenuto in Messico il 2 novembre di quest'anno, quindi proprio nel giorno della solennità dei defunti. Ci troviamo appunto in Messico presso il santuario di Madre Teresa nella città di Tijuana, nello stato della Bassa California. Ebbene, era in corso una celebrazione eucaristica, una santa messa celebrata in suffragio dei fedeli defunti, quando ad un certo punto, durante la consacrazione, un'ostia che si trovava appunto sull'altare insieme ad altre ostie contenuta nel solito recipiente, insomma, che le contiene, e in attesa di essere distribuita per la comunione ai fedeli, a un certo punto, mentre il sacerdote era intento a consacrare l'ostia più grande che si trovava nelle sue mani, una delle ostie che si trovava appoggiata sul piattino, deposta sul piattino dell'altare, ha incominciato, una delle ostie più piccoline, a levitare, a innalzarsi in alto, e questo sotto lo sguardo stupefatto dei fedeli, e subito uno di loro ha incominciato a girare un video col telefonino per documentare questo evento straordinario, che è durato per tutta la durata, si è protratto per tutta la durata della consacrazione, e anche durante la recita del Padre Nostro, che segue poi alla consacrazione, poco prima di ricevere, che i fedeli ricevano la comunione. E che cosa dire, un fatto veramente straordinario, veramente ringraziamo il Signore con la faccia per terra, perché ormai quasi ogni giorno il Signore ci regala questi fenomeni straordinari dinanzi ai quali possiamo soltanto commuoverci e pregare con sempre maggior fervore. Bene carissimi, vi lascio a queste immagini, santa meditazione e santa serata. A presto cari.